Morta Palmira, la mamma di Anna Tatangelo, la donna è venuta a mancare all'età di 67 anni Ecco cosa è successo e di che malattia soffriva. Morta la mamma di Anna Tatangelo, Palmira vinci La donna aveva 67 anni e da tempo combatteva contro il cancro Leggi anche, Anna Tatangelo e il fidanzato Livio Cori si sono lasciati, è finita per sempre, ecco il motivo inaspettato Anna Tatangelo morta la mamma Palmira a 67 anni Terribile lutto per Anna Tatangelo, la cantante di Sora, infatti, ha perso la mamma Palmira, morta all'età di 67 anni per via di un cancro La donna ormai da anni combatteva contro la malattia e oggi è venuta a mancare In lutto la città di Sora, provincia di Frosinone, dove la donna, insieme al marito Dante Tatangelo, aveva un famoso panificio e produceva la ciambella sorana Proprio oggi, infatti, giorno del tradizionale mercato settimanale, anche gli ambulanti si sono commossi per il lutto che ha colpito Anna e la sua famiglia I funerali si terranno domani 30 settembre alle 15.30 presso la chiesa dei passionisti di Sora Palmira, morta la mamma di Anna Tatangelo, marito e figli Palmira Vinci, l'amata mamma di Anna Tatangelo, era sposata da oltre 40 anni con Dante Tatangelo, padre della celebre cantate Insieme avevano quattro figli, Silvia, Maurizio, Giuseppe e la più piccola, Anna, l'artista di casa Anna Tatangelo in compagnia di sua mamma Palmira Anna Tatangelo con i suoi genitori, Palmira e Dante non segui ancora su Instagram? Recupera subito cliccando qui Grazie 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 Grazie